Naturalmente vino in villa non è solo prosecco, ma è anche cibo, altrimenti come staremo in piedi? E qui abbiamo incontrato una persona che però ci saremmo aspettati di trovare in un altro posto, però lei adesso ci dice perché è qui qua. e intanto chi è, perché ovviamente dobbiamo sempre fare la nostra carta d'identità. Beh, allora io sono un'amica di questo gran bel signore, io sono Lara, Tenute Barzana, ma oggi al posto del Prosecco aiuto dei baldi giovani di 3 cucine diverse a spignattare, per usare un nostro termine in italiano. Perché qui c'è una bella offerta anche gastronomica che va a completare l'ottima offerta prosecco superiore di OCG con Negliano Vado Bianco. Se si beve bene bisogna mangiare bene e di conseguenza abbiamo 2 ottimi ristoranti della nostra zona, quindi da Celeste alla mia sinistra e da Don Sandro alla mia destra, che adesso presenteremo i loro piatti e vanno a racchiudere. Facciamo di questi balli giovani che in qualche modo sono qui a lavorare e a spignattare, come si può dire, no? Ma sicuramente, io penso che i ragazzi qua, Damiano mi sfugge, Davide, io per i nomi ragazzi neanche a morire. Sei come me. Sì, e per fortuna, ma non solo, con 5 figli riesco a incastrare i nomi uno dell'altro, quindi andiamo benissimo. In questo momento sono il braccio destro e sinistro proprio da Celeste. E da qua invece abbiamo Don Sandro che è impegnato anche lui a spadellare, che dopo presenteremo il suo piatto. E Sandro, buongiorno, buongiorno. Siamo in diretta, eh? Prego. Allora, sei qui con una donna in cucina con me? Una donna in cucina è favolosa, almeno c'è questo profumo femminile ogni tanto che ci fa respirare. E non sono ancora riuscita a farli incazzare, quindi con questo bel termine chiudiamo il tutto. C'è troppa serenità in questa cucina. Stiamo lavorando bene assieme. Però hai detto 3 piatti. Abbiamo 3 piatti e sono 3 piatti che vanno a raffigurare 3 modi diversi di essere presente oggi. Da Celeste con Damiano abbiamo dei bocconcini di vitello con le verdure e delle patate grattinate al forno, quindi anche in questo caso il territorio come i nostri contadini, di asparagi con una crema di gorgonzola dolce, con un impiattamento un po' più astratto, più moderno, più geometrico. Io invece, che sono panne e olio, oggi panne e pomodoro. Rappresento un'azienda che è Ciro Fragella dei Pelati e quindi io sono panne, pomodoro e olio, quindi proprio nella tipicità nostra italiana oltre che locale. Hai visto? Ciro Flagella rosso da amare. E infatti sono nella cucina giusta con gli uomini giusti per questi piatti, sempre, senza amore non si fa niente. Però so che tu hai preparato un abbinamento anche col vino, perché il cibo ovviamente da solo. Allora, non possiamo nominare la cantina perché qua siamo Ci sono tante ottime. Nell'ottimo, però questo è un bel extra brut nostro, una bella DOCG. Presente accompagna meglio tipologie di piatti diversi. A questo punto facciamo un cin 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 a tutti alla Santé, cin. Hai visto? Neanche a mettersi d'accordo.